All'appuntamento con il destino non mancherò, non mancherò. All'appuntamento con il destino non tarderò, non tarderò. È terribile agli occhi di cielo, di lunghi capelli scintillano nel sole. E la sua voce chiama, irresorabile come una siena. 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 All'appuntamento con il destino non mancherò, non tarderò. Non mancherò, non mancherò, non mancherò. La sua voce chiama, irresorabile come una siena. La sua voce chiama, irresorabile come una siena. Per favore, non distrarti, stai in posa, no? Ci guardano, moris. Chi? Quelli là. Ma se stanno lavorando. Però la ragazza non ci stacca gli occhi di dosso. E allora? Tu non facci caso. Vieni, voglio vedere che combina. No, no, scusa, lasciali lavorare. Su, vieni. Ma è inutile, quando ti metti in testa un'idea. E muoviti. Che ne dici, le somiglie? Temo proprio di no. Né l'albero né la ragazza. Sì, ha ragione. Quell'albero, nel quadro tutto fiorito. E la ragazza? Sì, somiglia a qualcuno. Ma non ricordo. Sembrerebbe. Forse assomiglia a te. Signorina, non si stanca a stare così ferma? Guardi che non parla la nostra lingua. Deve venire da molto lontano. E tu come fai a saperlo? E questo quadro? Che rappresenta? Ha un titolo? Il titolo non ha importanza. Ancora non so. Il destino, forse. O la morte. Oh, ma è splendido. Che ne dici? Sarai incantato. Chi sa? Andiamo, vuoi? Andiamo. Oh, la scarpa. Aspetta. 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 Ehi, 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 ehi! Forza, forza, non ci siamo, vieni Aiuto, aiuto Coraggio Non lo posso più Vieni Su Vieni Eccoci Hai paura? Veramente Sembra disabitato Vogliamo vederlo? Torniamo indietro Ormai che ci siamo Vieni, su, coraggio Senti che silenzio Che pace Sembra l'entrata del collegio dove studiavo da bambina Guarda quanto sole Vieni, entriamo Grazie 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 Che ti succede, Walter? Stasera mi sembri di cattivo amore